Ehi, guarda! Un rospo! Un rospo che suona la chitarra! Credo che sarà bello da vedere e da ascoltare! Wow! Attenzione, radiotore enormi! Ci stanno cacciando dalla scacchiera! Ehi, guarda! Un rospo! Un rospo che suona la chitarra! Credo che sarà bello da vedere e da ascoltare! Temo proprio di Sibu! Ehi, ma perché oggi tutti parlano in modo così buffo? Ma certo! Sono le zappe di... Scopri... Ma no, sta mentendo! Signor giudice, le mostrerò esattamente quello che è successo! Topolino? Topolino? Chiamata per la casa di Topolino! Ci sei, Topolino? Ciao, Topolino terrestre! Caspiterina! C'è qui Topolino marziano! E ora un cartone di Pippo! Non potevo dirlo meglio!